Ci sono punti che estinti si incontrano dietro le nostre ombre e danzano felici. Gli uomini, i piccoli uomini, danno nomi bizzarri a queste danze. Ogni danza ha un nome. Ma una danza di ombre non è che un riflesso di ciò che avviene altrove. La verità è soltanto un gioco di scatole. Ognuna ne contiene un'altra. Per gioco. Per gioco soltanto. Ma è un gioco che gli uomini interpretano troppo seriamente. Troppo. Non sanno giocare gli uomini. La verità appartiene agli dèi. Gli uomini, a forza di cercarla, finiscono per perderla. La verità appartiene agli dèi. Grazie a tutti.